Salve a tutti ragazzi, belli e brutti emi, iscritti più di tutti, ai nostri iscritti più di tutti perché siamo io, Giovis Poi, in compagnia di FIFA Carlo Fortunitalia, Tommy, salutali, salutali dai Sì, buongiorno, buon pomeriggio, non so quanto questo video verrà caricato, comunque, buongiorno a tutti Buon anno Andiamo qua con questo cazzeggio di GTA, solito, easy easy Non è buon anno, non abbiamo ancora iniziato l'anno Sì, buon anno no, in effetti, per ora no, magari più avanti potremmo dire buon anno Sì, siamo in compagnia con tre iscritti che hanno, che volevano partecipare a questo video e quindi siamo qui e aspettiamo il nostro amico Tommy E dunque, siamo qui per cazzeggiare un po' come al solito per farvi fare due risate, per farci noi due risate e dunque Per cambiare un po' il gioco, nel senso Poi troppo FIFA, ma stanca anche un po' Eh certo, ci siamo messi in modalità stealth in casa Eh no però, non si buttano le bottiglie di Coca-Cola per terra Pollici all'insù, bravi No, siete due bravi, amore frate, bravi Sì, sì Dai, tutti così, il rock'n'roll Manda bacio, cioè, che bacio? Fire thrombing Come, come, vai Oh, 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 oh Oh, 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 oh Vai così Tutti, tutti così dobbiamo fare Oh, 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 yeah Ma stai bene? No Ah, ok Oh, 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 yeah Eh già, è bello distrarci ogni tanto da foot, non solo foot Oh, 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 oh Oh, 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 oh Eh, ma sei entrato, scusa A te sto aspettando Sono entrato? Eh che ne so, sei entrato? Sto entrando, sì Eh, dai, dai, cazzo Oppa, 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 oppa Ok, allora Accetta È scaduto l'invito, mi devi rinvistare Va bene, ti rinvito C'è Tu c'è, acqua Tu c'è Non siete troppo normali Siamo tutti questi? Non è buono Mi prendo la macchina, mi prendo la mia perché non mi fido Facciamo una gara, allora La mia macchina è da froce, c'è Eh, qual è il problema? Cioè, adesso esco E tu devi guardarla la mia macchina Cioè, dimmi tu se questa non è la macchina Dai, evitami, dai, dai, dai Non so se usare la vacca 40.000 Ma allora sei povero, io ne ho 73.000, c'è Bene, ho 25 per le gomme antiproietti Ora vincerò, diciamo Spero, spero Parto anche ultimo Non sforo le gomme a tutti Dai, dai Ehi, che scatto Ti ho superato Ma sì, ma tanto vedi che vinco io No, no, non vinci Ma oh, vai Eh, ma c'è uno strumento, ma è venuto addosso Ecco, ma io sono un giocatore illegale di gare Così si gioca Impara, impara Sono ultimo, uffa È perché non sai corre, devi imparare a correre Le gare non sono al mio forte E l'ho notato Su GTA sono neopatentato No, devi essere un superpatentato Superpatentato Sono terzo, però, eh Sono sul Poneo Beh, vieni qua, vieni, che ti prendo e ti faccio volare Ma oh, a posto Occhio per occhio, prezzemolo le finocchi Sì, sì E chi l'ha, famosissimo Famosissimo, eh, di chi, di chi è Bo È di, non lo so Di Lino Banzi, in un film che non so, non mi ricordo Ah, bene Bene, male, male, bene Ah, no, no, no Ok, sono sempre terzo Arreggono terzo, sono sicuro Ebbè, certo No, l'ho superato Di merda È una macchina che non va bene Preso la vacca E dovevi prendere la mucca O un vattuno Eh, lo so Il vitello è forte, sai Eh, voglio Un po' a letto Potrei prendere la gufetta Eh, la gufetta è la mia preferita Eh, è certo Però Quando prendo la gufetta Però tu perdi sempre Quei giri Sì E prendo, vediamo Ah, due giri sono Oh, non ne ho mai fatta una di gara, ti giuro E questa è la prima C'è sempre la prima volta No, forse una l'avevo fatta Sì, una sì Però Non ce n'è stata ancora una che ho vinto Ne vincerai una Ma non ora E che ne sai Anzi, perdi, te lo dico Eh, lo fai Sono secondo Sono secondo Bastardo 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 Te lo gufo, te lo gufo Arrivi secondo Eh, sì È normale Sono andato a sbattere Non si fa così Arrivi secondo Non si fa così Sì, sì, arrivi secondo Me lo sento Me lo sento Sì, è per forza È già arrivato primo Che ti dice a fare Arrivi secondo Vedi, sei arrivato secondo E tu arrivi quinto allora No, io arrivo terzo Neanche, arrivi quinto Eh, non c'è quinto Arrivi lo stesso quinto È certo Bah Ci vuole la rilincita Su un altro circuito Non ci sono Non ci siamo No, la rilincita no Dai, c'ho la mattina spasciata E che fa? Ho perso pure la scommessa Va bene, va bene Sto fermo, immobile Senza parlare Non riesco a staccarmi da te E vivere Come se non fossi stato mai amore Esatto, proprio quello devi fare 900 metri 200 metri 400 500 Aspetta, c'è il semaforo rosso Mi devo fermare Muoviti Pronto a perdere Tu Tu Taci Tu Taci Questa volta parto avanti Così ti impari Una cosa No, ma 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 No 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 Vai No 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 Ti impari Non ho preso neanche il cazzo di coso Qua non ci sono le macchine eh poi è meglio ah beh beh sì sì però non vale perchè non si fa così cioè io ti ho dato un passaggio e tu mi rifiuti così malamente cioè io io non ho parole eh che ce ne ho dito che mo ti raggiungo e ti foro una ruota ci si devi ben vedere vai vai che arrivo arrivo non arriverò a terzi ti ho detto che arrivi a terzi no arrivi tu terzi io arrivo a secondo minimo perchè questa è una super macchina cacchio eh ho sbagliato strada pure io ha fatto il record e tu non lo fai il record vai corri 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 sei scassa non sei guidare ti faccio vedere io come ci vuoi ti faccio vedere io come ci vuoi così vedi? si si fai formato così si fai sei pali tu vai a do sei pali questo è tutto calcolato devi fare tanta gavetta ancora devi imparare si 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 no si devi imparare chi è terzo? arrivi terzo tanto se l'ho detto no tu sei terzo no arrivi tu terzo no tu sei terzo no ha finito sempre lui arriva al primo è troppo bravo nelle corse mi dispiace chi arriva terzo? surprise ma da fuck chi è arrivato terzo? chi è arrivato? e te l'ho detto io arrivi tu terzo surprise ma da fuck si surprise ma da fuck vediamo che altro sta da fa